Bella a tutti ragazzi e ragazze, oggi voglio fare dopo tantissimi anni il marshmallow slime che già l'ho fatto e mi è venuto ed è questo qui, un po' appiccicoso ma non fa niente, del tutto sono marshmallow squagliati, quindi sciolti e quindi ovvio che sono molto appiccicosi. Ingredienti: marshmallow ovviamente, io prendo questi qua. Allora, vi consiglio di prendere questi di questo tipo e non quelli di questo tipo. E quindi il marshmallow, aspettate, poi un bicchiere di plastica, quella dura, non quelli bianchi o trasparenti, perché altrimenti si sciolgono completamente. E ovviamente un forno a microonde oppure qualcosa in cui sciogliere i marshmallow e la farina. Io prendo questa tipo 00. Allora, innanzitutto andiamo a prendere i nostri marshmallow. Io ne vado a mettere 3, anzi 4. Io li vado a sciogliere per 11 secondi. Perfetto, li ho sciolti e sono di questa forma, però li ho toccati e sono tutti appiccicosi, non so, cremosi. E ora andiamo ad aggiungere circa un cucchiaio di farina. Mi ero dimenticato di prendere il cucchiaio, comunque io vado ad aggiungere questo cucchiaio di farina. Perfetto. E poi tocca alle nostre manine. Anche se si appiccicheranno, tanto esiste il lavandino, no? Andiamo a mettere un altro cucchiaio di farina fin quando non ricopre tutti i marshmallow. Vedete? Già sta incominciando un po'. Però è davvero morbidissimo. E vi dovete bagnare comunque le mani apposta di farina. In questo modo. Adesso forza! Io metto qua il lavandino vicino, quindi guardate, sposto la telecamera. Ora lo impasto da qua perché ho il lavandino sotto e quindi se mi cade qualcosa non è il lavandino, tanto si lavano le cose. Ed è venuto, ragazzi, è venuto il nostro marshmallow slime, guardate, è davvero bellissimo. Ora direi di mischiarlo all'altro. Aspettate che lo riempio di farina. L'ho mischiato a quello che già avevo ed è diventata una palla di slime. Però è davvero bellissimo. Poi quando si indurisce diventa tipo l'impasto di marshmallow. Ecco, già è incominciato a indurirsi di più. E già questa cosa mi piace perché mi piacciono questi